Vai vai! Giulia com'è il rapporto con i fans? No bello! Andiamo tutti d'accordo! Eeeeeh! Giulia Frapperoni! Giulia Frapperoni! Giulia Frapperoni! Giulia Frapperoni! Giulia Frapperoni! Giulia Frapperoni! Dai come sei bellissima! Sei proprio bella Giulia, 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 Giulia Frapperoni! Eh? Com'è? Com'è? Suoni la chitarra! Dai dai facciamo un concerto! Eeeh! Giulia Frapperoni! Giulia Frapperoni! Eeeh! Eeeh!